Continua a giocare, avanti, gioca questa palla, gioca questa palla, ha detto l'Albico che dobbiamo giocare. Ci provo con il testo e la rete, si gonfia la rete, si gonfia la rete, si gonfia la rete, andiamo, andiamo così. Sei un fuoriclasse, sei il più grande di tutti, è il gol del secolo, fai sempre la spada affilata, il nostro messia, il nostro messia in terra. Siamo aggrappati a te, un gol, ogni tua preghiere, la mira sempre precisa, siamo aggrappati a te. Ci devi trascinare, ci devi trascinare lontano, guardate qui, guardate che da estro un furo.